Vergine su. Ok. Ecco. Ma dove? Adesso procediamo con l'impasto della cistò, che è la nostra focaccia al formaggio. Viene tagliata col grano marzo. Ok, allora, gli ingredienti sono semplicissimi. Si tratta di acqua, farina di forza, farina di grano marzo e olio extravergine d'oliva, quindi assolutamente senza lievito, ok? L'idratazione viene messa un po' alla volta, comunque siamo sull'ordine del 65% di idratazione. Adesso pian piano vedrete che inizia a lavorare bene. Allora, adesso che l'impasto è bello liscio, come vedete, lo tiriamo fuori. Lui dovrà riposare naturalmente in frigo, voi non lo sentite, ma al tatto è veramente la cosa più morbida che si può toccare. Perfetto. Viene diviso in 2 pani. Poi lo vedrete. Sì, va bene così. Allora, deve riposare in frigorifero, non si può utilizzare subito perché non funziona. Si mette della pellicola per non far seccare il prodotto. Ok. Allora ci va della farina naturalmente sotto. Ecco qua. Questo è l'impasto che è riposato diverse ore in frigo. Vedete com'è bello liscio, è bello veramente. Lo dividiamo in 2. Si parte con l'inizio, che è giusto per dargli un pelino di forma. Ok, siccome risulta appiccicoso, ci va della farina in maniera abbondante. Tendiamo a dargli la forma più rotonda possibile, per quanto possibile. Adesso si smattarella. Rimane non semplicissima, ecco da. Ok, adesso
Allora viene tirata, fa sì per che non si buchi la pasta, perché non si deve bucare. Ok, adesso viene stesa nella teglia. Perfetto. Ok. Dentro viene messa della toma del Monviso, dal peggio, di media stagionatura perché si deve sciogliere naturalmente, e della Crescenza. Montiamo l'elaborazione, il marmittino, ecco. Ecco che passiamo all'altra fase, con la stessa metodologia di prima. Deve essere così per essere molto elastico e sopportare questo tipo di lavorazione. Questa parte su, che sarà la chiusura. La parte superiore sarà leggermente più sottile. Ecco qui. Perfetto. Si fa aderire bene. Ok. Che così bisogna creare, non la possiamo cuocere anche se sarebbe bellissimo perché è proprio forte. Guarda che bel bollone. Andiamo a creare dei camini, ok? Anche perché se la cuoci così brucia tutta, ovviamente. Si creano dei camini tentando di centrare il formaggio. Perfetto. Questi camini servono a far uscire il vapore della cottura, ok? Se no tenderebbe di nuovo a gonfiarsi, ovviamente. Adesso ci va un giro generoso d'olio. Ok, e andiamo in forno. Viene cotta a forno aperto, ok? Quando inizia a cuocere andrò a girarla e quindi non devo perdere tempo aprendo il forno, ecco, sostanzialmente. Il resto della cottura glielo faccio fare così, a forno aperto. Sta borbottando, vuol dire che i formaggi dentro sono totalmente cotti. Muovendola avrà questo sound, che non so se si sente, pronta per essere gustata. Adesso la cistola è pronta. Ok. Vedete? È piena di formaggio fondente. Come vedete il formaggio non manca. Un filo d'olio extravergine su, un pochino di sale, un po' di pepe, che non guasta mai. Voilà, pronta.
Adesso andiamo a preparare l'impasto della scarpetta. Farina biologica macinata a pietra di tipo 1, quella che utilizziamo per tutte le basi dei nostri prodotti, e la farina di grano arso, al mulino d'Addario, che sono degli amici di Cerignola. Adesso aggiungiamo dell'acqua. L'idratazione per questo impasto è vicina al 70%, circa 65-70%. Un po' di olio extravergine d'oliva, ovviamente, che non fa mai male, un po' abbondante. Ok? Adesso l'impasto è bello liscio e omogeneo. Andiamo a recuperarla. Ecco qua. Perfetto. Eccola qui, va, che bella. Faccio giusto 2 pieghe, giusto per farla sentire meglio. Va in bowl, un filo d'olio sotto, ok. Boh, adesso banana al freddo in coma per 24-36 ore, dove il prodotto è diventato questo, Adesso la giriamo. Da adesso vado a tagliare pezzatura intorno ai 200 grammi. Ok, perfetto. Adesso andiamo a fare le palline. Finiscono dentro della semola calibrata. Voilà. L'impasto ha riposato circa un'oretta e tutto avviene direttamente in teglia e tutto viene fatto a mano, ok? Si schiacciano così. Naturalmente bisogna trasformare i nostri arti in base alle cose che si fanno. In questo caso non devi andare con le dita così, ma devono diventare delle palette, ok? Ecco. Ogni scarpetta, diciamo, è unica, ecco. Allora, adesso vanno a riposare in forno spento, così per farle rilassare un secondo, e poi vanno in cottura. Ok, adesso vanno in cottura. Perfetto, vedi che iniziano a crescere? Ecco, guarda. Eccole, guarda.
così le potete vedere. Eccole qua, guardate che belle. Perfetto. Eccole. E adesso le mettiamo su queste griglie a raffreddare. E sembrano delle pietre vulcaniche. Viene tagliata in testa, così. Adesso vedrete, praticamente è già un bel contenitore, ok? Lampredotto. Ok, perfetto, bello abbondante. Adesso veniamo. Voilà, ok, un po' di pepino sopra perché lo conosco bene, un filino d'olio ancora, ecco. Renato, ci siamo.